Musica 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 C'è il testo a me, a me e a me, a me e a me. Questa è la differenza poi del calcio, dei calciatori. Liembello magari non ha fatto una grande partita sotto il piano dinamico ma poi ha pareggiato con una zampata furba l'1-1. Adesso ha fatto un gran gol e questa poi un po' in queste situazioni noti tutta la differenza poi delle qualità delle rose. E comunque quella del Catanzaro è superiore sicuramente al Monopoli, facendo tanti complimenti alla squadra di Colombo. però Liembello ce l'ha il Catanzaro, ha trovato la zampata. Questo è un gol importante, è un gol di categoria superiore e nel giro di dieci minuti il Catanzaro ha ribaltato la partita. Sì, va a fanculo! Va a fanculo! Va a fanculo, sì! Sempre con te! Sempre con te! Non c'è! No, no! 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 Tu non sai quanto ti amo! Noi di te non ci stanchiamo! Quando stai sopra il cuore, rappresenta il primo amore! L'ho giurato da bambino, di starti sempre vicino! Nesta orto ovunque andiamo, siamo l'Ultra a Catanzaro! Ciao! Ciao!